Pagode, cioè le pagode. Questo pezzo l'ho cominciato relativamente prima rispetto all'altro, Soirée dans Grenade, e quindi diciamo lo so un po' meglio. Ciò non significa ovviamente che si trova a un livello tale da poter essere considerato un punto d'arrivo, però già ho qualche, insomma, non qualche idea più chiara, ma comunque qualche resa un pochino più concreta. E partiamo. Quello che posso dire di questo, che forse è il pezzo che preferisco di tutte, di questa suite di Debussy, è proprio questo suono limpido che caratterizza appunto l'atmosfera, la scala pentafonica, questa atmosfera orientaleggiante che tanto a parte ha nella musica, nella pittura, non stiamo qui a tergiversare perché ormai questo lo sappiamo tutti. Quindi cominciamo moderatamente animato. E anche qui è tutto un poema. Ho sentito anche delle esecuzioni, da quelle più vertiginose a quelle un po' più meditate. Non ancora ho un'idea, ma di sicuro non sarà quella vertiginosa, perché ritengo che ci sia un punto oltre il quale quella velocità non premia, cioè stranamente non fa nemmeno sentire tutto quel po' che c'è, che eventualmente si fa. Quindi troviamo una velocità che sia adeguata alle nostre possibilità, non soltanto nel senso che non ci arriviamo, ma anzi che ci siamo talmente tanto arrivati che vogliamo vedere pure valorizzate queste nostre potenzialità. Allora, partiamo. Ti ti ti, ti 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 ti, pa pa pa. Ovviamente rimane sempre il mio discorso di questo pedale molto preciso che deve lasciare libertà, proprio perché garantisce una certa limpidezza di contesto. Ho sbagliato, vabbè. Volevo dire, visto che mi sono anche fermata, qui ho notato una cosa importante. Vuole questo che va mantenuto, quindi significa che il pedale va cambiato, diciamo, molto all'interno di un macro cambiamento. La seconda volta invece no, vuole che rimanga solo questo, non anche questo. Quindi è come se volesse spegnere questa sezione per poi cominciare l'altra. In altre parole, questa prima abbiamo qua un po' di più. Va bene. La seconda volta. Ecco, questa è la situazione in cui io mi devo trovare prima di partire da qua. Quindi in qualche modo devo ridurre questa massa sonora. Ripeto. Facciamo sempre la pausa di croma qua. Qua, qua. Vedete qua è di più? Adesso qua è di meno. Anche qua ho pensato che questa semibreve legata, che diciamo fa come dire da pedale, né di tonica,
possibilmente c'è scritto un pedale unico, però possibilmente va ripresa e quindi io faccio questo. Ancora non so fino all'ultimo se sarò capace di rendere, però per ora ci provo. Quindi sarebbe questo. A questo punto con la sinistra riprendo il sol e con la destra suono l'ottava. Anziché fare questo, però se faccio questo non posso reggermi il sol, dopodiché non posso cambiarci il pedale e verrà un frastuono. Per quanto io possa aggiustare col pedale, non viene mai un pedale limpido. Va bene, poi possiamo prendercela con l'autore, ha fatto un'orchestrazione che non si addice al pianoforte, più per un'orchestra, eccetera, eccetera. Il pianista deve sapere anche fare questo. Secondo me sarebbe la cosa, ecco, per esempio, anche questo è un buon motivo per non andare troppo veloce, perché altrimenti anche questa confusione effettivamente aumenta. Stessa cosa. È più pulito così. A questo punto, un'altra cosa che mi dicevo spesso, stai attenta a non suonare le note, cerca di fare dei colori. Ovviamente qua è facile suonare le note e non percepire i colori, bisogna arrivarci. Quando scende la melodia si deve cambiare un po' di più il pedale. Dice animare, non dice necessariamente più veloce, cioè di animare ha in sé anche l'accelerazione, ma è più un'accelerazione indotta che un'accelerazione effettiva. Avanti. Qua non nego che sono ricorso a un piccolo aggiusto perché visto che considerato che devo volare con tutte e due le mani da un registro all'altro e per di più suonando piano piano è preferibile che diciamo mi senta più a mio agio, quindi faccio questo. Poi parto con la destra. Di fatto al rallentatore farei questo. E quindi arrivo prima a sinistra e poi a destra. Altrimenti se ci arrivo spezzo. Quindi invece qui dice mano sinistra vorrebbe. Lo fanno è molto bello, diciamo così, anche molto artistico da un punto di vista visivo. Io invece no, io mi rimantengo il sì, me lo riacchiappo, così quando lo vado a suonare viene pulito. Se faccio questo, facevo, aspetta, come facevo prima, e poi per fare questo bell'incrocio che piace molto ai bambini, io poi sono costretta a risuonare con la mano destra il sì e non mi dà la possibilità di farlo sfumato, specie considerando che dopo lo devo levare, quindi io preferisco riacchiapparlo con la sinistra, quindi faccio. Mantenersi questo re, così nel cambiare rimane sempre re. Stessa cosa, prendo con la destra queste note.
per riprendermi il re qua. Dopodiché lo lascio definitivamente. Questo è un passaggio un po' difficile perché ovviamente sono delle armonie che si devono ben bene ricordare, specie considerando che la seconda volta non sono uguali, quindi me ne sono dovuta insomma e me ne sto studiando. Ehm, Mi piace moltissimo cercare il più possibile un suono puro. Vabbè, il pianoforte è quello che è, figuriamoci, non è nemmeno il caso di commentarlo. Non mi interessa cercarlo. Comunque e nonostante tutto, un buon suono il più possibile bello limpido, ma nello stesso tempo mai piccante, mai strillato, sempre anche nel fortissimo, sempre tutto pieno. Stessa cosa qua. Faccio questo. Poi cambio qua il pedale. Mi dà la possibilità di sfumare, di fare una specie di diminuendo, pur avendo una sola nota, come se potessi tenere un violino. Nello stesso tempo, quando poi lo vado a levare qua, cambio qua, non mi miagola. Allora, facciamo tutta questa parte, se me la ripeto pure. Ah, quando ho fatto qua, siccome qua c'è scritto ritenuto da questo qua, non sapevo, avevo proprio una specie di confusione, non so perché se fosse un problema mio, ma comunque lo giro, a rendere l'equivalente di questo ritenuto, cioè di questo rallentando, poi renderlo in modo tale da essere coerente anche con le semicrome rallentate, quindi della serie. Che velocità dovevo fare questo? E in quel momento non so perché mi sentivo spiazzata, per cui passare dalla semiminima che mi sentivo nella testa a fare una semicroma coerente, diciamo con questo rallentando in itinere, mi spiazzava un attimo. Allora mi sono contata nella testa queste cose. Un'altra cosa, stiamoci sempre attenti a non rallentare. Quando ho provato a mettere un metronomo, puntualmente arrivato a certe velocità non mi trovavo più. Quindi rifacciamo. Vediamo se ho fatto bene. Da questo momento in poi, tempo 1, stiamo attenti, io non so perché, ma tutte le volte che lo
ho sentito anche suonato da alcune altre persone, grandiose persone, nel passaggio dalla tonica alla settima di dominante, non veniva mai questo, non veniva mai questo. Evidentemente, appunto, i suoni che si portavano a tipo zavorra erano talmente tanti che il tono non lo reggevano e quindi sembrava quasi uguale. Stiamo attenti, cerchiamo di ridurre il suono così che viene la differenza. Cambiare. Per ora chiedo scusa, mi rendo conto che faccio una piccola licenza perché dice a tempo io faccio un piccolo rallentando. Non lo dovrò fare, non si deve fare, ma preferisco fare questo anziché non far sentire la settima di dominante. Tutto qua. Colori non suoni. Suoni puri. Io lo riacchiappo. Sì. Riacchiappo là. Vengono richiamati tutti i temi alla memoria. Vedete, io rimango con questo, una parte dell'accordo e una parte di questo. Sfumando mi dà la possibilità di fare scintillante la parte della destra e nello stesso tempo la sinistra ha una base dell'uno e dell'altro. Quello che si può, certo non ho una mano che fa questo, però almeno questo viene mantenuto. Oh, stessa storia anche qua che per me è stato difficilissimo, ancora non me lo ricordo bene. Cambiare della serie, chiediamoci sempre, Debussy poteva fare diversamente? Sì. Se avesse voluto mantenere la semibreve questa, anche nell'altra battuta bastava metterci una bella legatura, invece non l'ha fatto. Quando lo vuole fare lo fa, ovviamente. Per non averlo fatto vuol dire che non lo vuole, almeno per me questo significa. Quindi cambiare. Pausa addirittura mette. Certamente, per carità, non è che mi metto ad alzare e viene secco secco il suono, ma comunque devo far capire che c'è una pausa, che non c'è una minima, in altre parole, che c'è una semiminima e una pausa. A riprova di ciò, subito dopo il do, come vedete, lo lega e io lo vado a riprendere per legarlo, perché dopo c'è una pausa. Ok? Lo riprendo. Pausa. Due volte. Scusate. Lo riprendo. Pausa. Pausa. Quindi io che faccio? Poi lo vado a recuperare, così mi fa fare la pausa a questo perché questa è una semibreve, poi lo rimetto il pedale, poi lo suono perché si deve suonare,
poi lo rimetto, poi suono, faccio la pausa e poi lo suono. Lo so, è terribile, bastava io mettessi una pa e facessi avanti e indietro. Ancora me lo sto studiando. Non è facile da ricordare, viene una confusione mentale, ma questo deve essere. Ci piazzo il metronomo, ci faccio tutto quello che ci devo fare, soprattutto per ricordare, perché a leggere non ci vuole niente, ma a ricordarlo, però deve venire così. Anche perché questo mi dà anche la possibilità di fare meglio il ritenuto finale, perché questi io li sento come sempre delle reminiscenze di qualche cosa e quindi così come vengono, così se ne vanno fluttuando. E adesso, boh, proviamo a fare un'esecuzione di tutto questo pandemonio che ho tentato, diciamo vagamente, di non di spiegare, ma almeno di esprimere in diretta. Eh?
alcune cose sono venute, altre devono venire un po' meglio. Mm, Nel complesso sta sulla via della maturazione, delle cose da fare. Adesso cosa rimane? Meccanizzarle il più possibile, perché così meccanizzandole poi non devo sempre pensare a tutto quello che devo fare. E quindi poi quel meraviglioso strato di colore finale che significa lasciarsi andare, sapendo però che c'è tutto questo dietro. Questo e altro ancora. Ciao!